Nonno, guarda, è San Crispino! C'è San Crispino! Non è nivolo, Tragnè. Nostro. Non è nivolo, Tragnè. Coltiviamo buona terra. Che ci dà buona terra. La portiamo a nivolo, Tragnè. Che ne fa un vino buono. Un vino? San Crispino! Ronco San Crispino. Il nostro vino, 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 vino. What the fu-